Da recitare tutti i giorni dal 31 maggio al 13 giugno O glorioso Sant'Antonio, che hai avuto a Dio il potere di risuscitare i morti, risveglia dall'apatia il mio spirito e ottienimi una vita fervorosa e santa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Due. O sapiente Sant'Antonio, che ora tua dottrina sei stato luce per la Santa Chiesa e per il mondo, illumina la mia intelligenza, apprendola alla Divina Verità. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. Tre. O pietoso Santo, che vieni in aiuto a coloro che ti invocano, con fiducia soccorri anche me, nei miei cari, nelle attuali necessità. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. Quattro. O generoso Santo, che accogliendo la Divina Ispirazione, hai consacrato la tua vita al servizio di Dio e dei fratelli. Fa che io ascolti sempre con docilità la Sua parola. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. Cinque. O Sant'Antonio, vero Giglio di Purità, non permettere che la mia mia resti macchiata dal peccato, ma ottieni da Dio la purezza dei cuori. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. Sei. O caro Santo, che intercedi affinché tanti malati ritrovino la salute, aiutami a guarire dalla colpa e dalle cattive inclinazioni. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. Sette. O Santo mio Patrono, che ti sei prodigato per la salvezza dei fratelli, guidami nel mare della vita, perché possa giungere al porto dell'eternità beata. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. Otto. O compassionevole Sant'Antonio, che durante la vita hai ottenuto la liberazione di tanti condannati, intercedi affinché io sia liberato dal male e possa vivere nella grazia di Dio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nove. O Santo D'Anoturgo, che hai avuto il dono di ricongiungere i corpi, le membra recise, non permettere che io mi insepari mai dall'amore di Dio e dall'unità della Chiesa. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dieci. O carissimo Santo, che aiuta a ritrovare le cose smarrite, fa che non perda mai l'amicizia di Dio, ma la possa custodire fedelmente per tutta la vita. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Undici. O soccorritore dei poveri, che ascolti quante ricorrono a te, accogli la mia supplica e presenta la Dio, affinché Egli mi doni il suo aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dodici. O Sant'Antonio, che sei stato apostolo instancabile, della parola di Dio, fa che io posso dare testimonianza della mia fede, con la parola e con l'esempio. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. 13. O amatissimo Sant'Antonio, che a Padova hai la tua tomba benedetta, guarda con benevolenza alle mie necessità. parli a Dio per me la tua lingua miracolosa, affinché le mie preghiere siano accolte ed esaudite. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Prega per noi Sant'Antonio di Padova e saremo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Dio l'Impotente e Eterno, che in Sant'Antonio di Padova hai dato al tuo popolo un insigne predicatore del Vangelo e un patrono dei poveri e dei sofferenti, concedi a noi per sua intercessione di seguire i suoi insegnamenti di vita cristiana e di sperimentare, nella prova, il soccorso della tua misericordia. Per Cristo, nostro Signore. Amen. Se cerchi miracoli, traduzione del Sique Eris. Se cerchi miracoli, è come si infuga la morte, l'errore, la calamità e il demonio. Ecco gli ammalati di Mirsani. Il mare si calma. Le catene si spezzano. I giovani e vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. S'allontanano i pericoli e scompaiono le eccessità. Lo attesti chi ha sperimentato la protezione del Santo di Padova. Il mare si calma. Le catene si spezzano. I giovani e vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, all'esempio e nei secoli e dei secoli. Amen. Il mare si calma. Le catene si spezzano. I giovani e vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Preghiamo. O Dio, ricordo il Sant'Antonio, dottore evangelico della Chiesa, aglieti la tua famiglia, affinché, forte del suo spirito, meriti di godere un giorno la felicità eterna del cielo. Per Cristo, nostro Signore.